Partito 22, hai fatto delle prove di merda Come al solito ce devi far saltare a cuore, ho 44 anni, ho due figlie, un sacco di buffi, muti da pagare Dai Simo hai fatto una gara pazzesca, sei stato quarto tutta la gara Sei 5 ora, sono andata Ci hai fatto impazzire questa gara, l'hai fatto piangere un'altra volta Dai Simo, quanto fai? Quarto! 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 È una bestia, è una bestia, è un pezzo di merda Ci hai fatto impazzire oggi, ti hai deciso Quarto, 44, tieni miei, sei un mostro Bella per te, Simo le corsi c'è